Il Signore, il mio pastore, nulla mi mancherà. Egli mi fa giacere in paschi erbosi, mi guida lungo le acque chiete. Egli mi ristora l'anima. Egli mi conduce per sentire di giustizia per amor del suo nome. Avvenia che io camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei male alcuno. Perciò che tu sei meco, la tua bacchetta e la tua verga mi consolano. Tu apparecchi davanti a me la mensa, a cospetto dei miei nemici. Tu ungi il mio capo con l'olio, la mia coppa tra bocca. Per certo bene e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita. Ed io abiterò nella casa del Signore per lunghi giorni.